Ciao amici di Basket Inside, buone feste a voi e a tutti gli innamorati di Palacanestro come naturalmente sono anch'io. Mi raccomando, viva il basket di ogni colore, sempre. Un saluto carissimo da Pesano. Ciao a tutti. Per Basket Inside, tante due di buon Natale, felice anno nuovo, speriamo che sia un anno sereno quello che viene e soprattutto un anno che valorizza ancora la nostra Palacanestro in questo modo così difficile, sempre la cosa più bella e serena che ci fa alzare la macchina e divertirci con questo sport meraviglioso. Ciao a Natale. Ciao a tutti i miei amici appassionati di basket. Io sono Ari e vi volevo augurare un bellissimo Natale in compagna dei vostri cari e un felice anno nuovo. Auguri. Ciao a tutti. this is Troy Bell and I'd like to say Merry Christmas to Basket Inside and all of its fans and supporters. Keep up the good work, have a Happy New Year and have a Bon Natale. peace Buon Natale a tutti gli amici di Basket Insider! Tanti auguri, buon Natale a tutti i lettori di Basket Insider! Forza di voi casere, da sempre! Ciao ragazzi, tanti auguri, buon Natale e lettori di Basket Insider! Un sentitissimo, buon Natale e felice anno nuovo a tutti gli lettori di Basket Insider! Tanti auguri di buon Natale a tutti gli appassionati di Basket Insider! Auguri di buon Natale a tutti gli lettori di Basket Insider! A tutti gli amici di Basket Insider! Auguri di buon Natale e felice anno nuovo da Ad Nier. Da Riccardo Maroschini, tanti auguri agli amici di Basket Insider! Buone feste a tutti! Ciao ragazzi! Come ti voglio dire, Merry Christmas per tutti i nostri amici di Basket Insider! Ciao! Tanti auguri di Basket Insider! Merry Christmas and Happy New Year! Daniel Taylor! Tanti auguri a Basket Insider! A tutti noi da Basket Barcellona! Felice anno nuovo, buon Natale! Tantissimi auguri di cuore a tutti noi! e tanti auguri di buon Natale e buone feste! A tutti i lettori di Basket Insider! Buon Natale! I thought I had, yeah I said na-na-na-na-na-na-na-na-na It's Christmas, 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 yeah